Ho scritto recentemente a proposito di Francesco Tomada, descrivendo la sua poesia come poesia di confine. Non mi riferivo soltanto alla provenienza di Tomada che vive in una terra di confine, ma anche e anzi soprattutto alla sua capacità di guardare entro e oltre i piccoli e grandi confini che lo circondano. Lo sguardo di Tomada ha la capacità di fissare, come pochi, in un singolo testo, addirittura in un singolo verso, luoghi e situazioni. Le sue poesie sono popolate di personaggi cui la vita non ha destinato un ruolo da protagonista. Ci sono i perdenti e i rassegnati, i sognatori e gli inquieti. In questo breve video, Tomada ci propone tre poesie inedite, parte di una raccolta che probabilmente uscirà entro la fine dell'anno. E a questo proposito, sono curioso di vedere che titolo avrà questa raccolta, dato che il poeta ci ha abituato a titoli quali Portarsi avanti con gli addii, oppure Non si può imporre il colore ad una rosa. Il primo dei tre testi è tipico della poetica di Tommada, ammantato com'è di quella malinconia quasi bukowskiana. In una periferia anonima, tra palazzoni e binari semideserti, là dove qualcuno muore per overdose, un ubriaco cerca la via di casa. Il secondo testo narra una vicenda vissuta sulla propria pelle dal poeta, un incidente stradale che avrebbe potuto avere tragiche conseguenze. Due testi di poesia materica, sincera, come lo è tutta la poesia di Tomada, fatta di parole dure che non lasciano scampo. Ma non c'è un pessimismo remissivo nell'autore. In queste due poesie si riesce a leggere un barlume di speranza ed è lo stesso poeta a rivelarcelo, con i versi che concludono il primo testo. Con la plastica a forma di conchiglia, tocca a noi di immaginarci un mare. E con quelli contenuti all'interno del secondo testo. Soltanto mi stringo di più alle cose che amo. La terza poesia, intitolata Kettler, è invece legata ai ricordi, ai momenti gioiosi rappresentati dai bambini sulle altalene e alla volontà da parte del poeta, uomo, padre, di non disperdere quei momenti. Vediamo se sono cresciuto abbastanza per affrontare la gioia da solo. Si conclude così la poesia. Nonostante tutto, sembra dirci Tomada, possiamo ancora sperare. Buona visione e buon ascolto con Francesco Tomada. Buongiorno, sono Francesco Tomada. Prima di tutto ci tengo a ringraziare che mi hai invitato a partecipare a Bologna in Lettere. Vi leggo tre poesie da un libro che non c'è ancora e forse arriverà entro quest'anno. La prima si chiama Stazione Transalpina, 10:30 di sera. Ha bevuto almeno 4 calici di bianco, poi si è messo a camminare traballando. Verso un prato buio e un palazzone popolare. Forse ad aspettarlo c'è una solitudine più grande rispetto a quella di adesso. Sui binari, solamente un treno merci fermo e due carrozze graffittate, senza passeggeri, con le luci spente. Qui vicino, la panchina dove è morto Adelmo in overdose di metadone. Conosciamo bene sua madre, o meglio, quello che ne resta. Ma tu, stringimi la mano. Se vogliamo credere che ci sia qualcuno a casa di quell'ubriaco che lo svesta e lo perdoni, che ad Adelmo si è aspettato un paradiso di colore verde-azzurro come l'acqua dell'Isonzo, stringimi la mano, fammi forza. Che per tutte queste lampade appese alle colonne con la plastica a forma di conchiglia, tocca a noi di immaginarci un mare. E a proposito di ubriachezza, questa è una cosa che mi è successa. Dicono che in quel momento tutta la vita ti passa davanti. Io invece ero troppo ubriaco. E non ricordo nient'altro che il suono metallico del guardrail e il cofano che si piegava sul parabrezza. Adesso che ho una condanna alle spalle e un corso di rieducazione,
Non sono un uomo migliore o peggiore di prima. Soltanto mi stringo di più alle cose che amo. Anche i pugili si legano abbracciandosi quando sono troppo sfiniti per farsi ancora del male. E infine l'ultima, che è una poesia più serena in questi tempi che non sono facili. Quando i bambini erano piccoli, mi piaceva da pazzi portarli alle altalene, salire su quella accanto a loro con il pretesto di tenergli compagnia e dondolarmi in quel modo che stringe il fiato quando all'apice del volo ricadi verso terra ma non la tocchi mai. Adesso no. Non devo più accompagnare nessuno, ma le altalene in giardino non le ho mai smontate. Non ho più scuse, non cerco scuse. Vediamo se sono cresciuto abbastanza per affrontare la gioia da solo.